Treviso, dottoressa Laura Lega, dal consigliere delegato della provincia, dottoressa Lisa Tommasella, dal comandante interregionale Carabinieri Vittorio Veneto, generale di Corpo d'Armata Aldo Visone, dal sindaco di Codega di Sant'Urbano, dottor Alessandro Bonetto, e da don Corrado Tombolan, cappellano militare della Legione Veneto. Si dà lettura della motivazione della medaglia d'oro al valor dell'Arma dei Carabinieri alla memoria concessa al maresciallo aiutante sostituto ufficiale di pubblica sicurezza Nicola Tolino. In congedo, occasionalmente presente in un istituto di credito, con ferma determinazione, cosciente espresso del pericolo ed esemplare iniziativa, unitamente ad un impiegato, ingaggiava una violenta colluttazione con un malvivente armato di taglierino che aveva preso in ostaggio una giovane donna per consumare una rapina. L'intervento consentiva di liberare l'ostaggio e di far desistere il rapinatore, che veniva arrestato dal personale dell'Arma nel frattempo sopraggiunto. A seguito dell'intervento il maresciallo, colto da infarto del miocardio, decedeva poco dopo. Chiaro esempio di spiccato coraggio e in un comune spirito di altruismo spinto sino all'estremo sacrificio. Trevignano, 18 dicembre 2001. Tutti dietro, fermi, tutti dietro, tutti dietro.